Buongiorno e benvenuti a tutti. Oggi normalmente, infine, dico normalmente perché chi comincia sola. A scuola Simon Veil da Iacciu avrebbe da a parte con noi una stonda in giro, ma di là, ma in quanto a me preferiscono usole. E no, siamo qui, Francine. Ah, sì, degui. Siamo andati a visitare la tele prima di cominciare, per questo che siamo in ritardo. Ah, adieu capito. Ma il principale è che voi siete qui con noi per sparte questa stonda, dunque in giro all'acqua. Allora, Zidè, qual è che vuole andare a fare da Pedro? Correte subito che vi aspetta. E qual è che voleva quanto che fa nu? Andate subito. E qual è che voleva cucinare con me? Allora andate subito. Grazie Natalie di essere giunta a visitare. Grazie a voi di averci invitati. E ora sì che possiamo aprire e porte di nostra fabricuccia. Saluto be! Salute! Saluto Zidè! Salute, Francine. Allora, Be, dimmi, sei sempre pronta a stuzzicare l'immaginazione di questi idei? E oggi, con i teatrini che abbiamo una bella squadra per stuzzicare giustamente un po' il tema dell'acqua. Allora, mi presenti? Sicuramente, oggi abbiamo a Maxine. E dopo abbiamo a Selma. E dopo la nostra teatrina Lina. E per compie Matteo. Sono ciucchette. Allora, dimmi appena, Be, hai sempre queste parole nella scatoletta? Sicura che abbiamo le Ne posso parole. scegliere una io? Dammi, oggi pia tutto e così noi riflettiamo, oggi di. Fammi vedere. Ah, oggi mi piace di fare così. Comincio. Meteorologo. Timpaccio. Troscio. Oh. Cabra. Capra, che bene fa? Con le altre parole capisco, ma una capra... Una capra troscia sotto un timpaccio. E abbiamo da trovare. Sicuro che abbiamo da trovare, eh? Bon. Chi allora, dici? Io penso che sarebbe ora tempo di guardare un po' con il nostro aulo. Allora, Allì. guardiamo appena i costumi che ne avevamo oggi per improvvisare, Zidè. Scegliete tutto. Allora, fa bene. Pare proprio interessante che un paracqua. Va bene. Oh, che mi piace, eh? Allora, ecco. Attenzione, ecco. Vabbè. Ma mi barano è così, Allora. Badalier, gusti. Allora, Zidè, se la sente io, sono tracce di sta sente. A Fanou che è in tracce di cantare. Allora, vi propongo di lavorare a vostra scenetta con Pedro e io intanto me ne scappo, eh? Lavorate bene? Allez, à dopo, Francine. Saluto Zidelli. Mi Francine. Saluto Fanou. Va bene? Va benissimo, sono contenta di seguire e cantare, pensa appena. Anch'io. Chi famo qui? Presentiamolo ci contavo. Buona. Allora, abbiamo Tom, Lesia, e Nivini. Come li so cari questi Zidelli. Allora, chi famo oggi questa tematica? Che hai scelto come canzone? Allora, oggi mi pare che il tema è l'acqua. Yeah. E oggi si fa festa in una canzone che si chiama Fontana. Parla di una fontanella, infatti. Allora, di una che si chiama Anne-Marie Simoni che l'ha scritta. Yeah. E questo è mica sciuto. È un disco che è stato dedicato alle scuole e i maestri si sono prestati a lui. E noi abbiamo avuto la fortuna di poter cantare oggi, ne? Yeah. Allora che famo ora? A mio li canta? Allez, ti Attacchiamo un anturibiglio. Ah, cantiamo un riviglio. Allez. Tine le ciriole saranno in piene e a garguletta sudati piace. Questo come li seguitano? Se guidano e a conoscono proprio questi Zidelli. Allora, che te lavora oggi? Allora, oggi come sempre mi parla di ritmo perché sai che il ritmo della musica è più importante. Dopo c'è adesso una bella sorpresa, un tinego mica di più. Mi metti già l'acqua in bocca, eh? Bon, allora, io vado da lasciare lavorare, posto che avete vostro dava,
e andare a ritrovare i mosideli che mi aspettano in cucina. Ma raccomando, travagliate bene. A dopo, dopo. zideli. A dopo, Francine. Saluto, zideli. Francine. Ma che gruppo simpatico, che piacere di fare cucina con voi oggi. Avete già il vostro scusale? Lasciatemi mettere un mio, con mio olio in brutta. Allora, andiamo a cominciare a presentare i nostri capi cucina. Abbiamo con noi Jean-Charles, Paul-Antoine, Yousri e Lucia. Allora, sapete che oggi qui alla nostra fabbricuccia udema è l'acqua e abbiamo scelto di fabbrica un'insalata di fagiolini e pomate. Sapete che questi legumi magnifici hanno bisogno di assai acqua per crescere e ce n'è uno che sa meglio che noi. Si chiama Jean-Luc Geronimi e ci aspetta da parte di Galleria da Occa di un Marzolino, un agricoltore di prima grinca che ci parla di produzione di fagiolini. A te Jean-Luc! Oggi siamo in galleria in compagnia di un agricoltore che si chiama Jean-Luc Geronimi e che ci ha da parlare di un legume che abbiamo da scucinare. Ma infatti, un fagiolino è un frutto o un legume? I fagiolini sono legumi, non sono mica frutti. I fagiolini si possono seminare a parte sia il mese di marzo, sinamente il mese d'agosto. Non c'è mica un lavoro particolare per prendere i fagiolini, c'è da sapere una cosa, è che i fagiolini si buonano esumamente direttamente in da, non si facciano mica le piantine e una volta che la sumetta è cresciuta e che li cominciano a essere abbastanza alti, c'è la avvicinarli appena a dare in banda perché non caschino mica che li si danghino. Il fagiolo si sa che è maduro quando si vede, si conosce quando è abbastanza lungo e si vende appena a varietà, cioè lasciarlo un grande appena, ma non c'è mica lasciarlo un grosso troppo. Una volta che l'hai raccolto, un fagiolino è meglio a mangiarlo più presto possibile. Infatti, come tutti i legumi. Oggi, sapete che i fagiolini si possono conservare tutto l'inverno mettendoli in dei vasetti. Ciò che non vogliamo sapere è come si mangiano i fagiolini. Il fagiolo si mangia ancora a bocca. Grazie Jean-Luc, ci siamo campati avete di lavorare così. Allora, zideli, mentre il rebotto passava, io ho messo l'acqua a bolle perché è assai dura a fare. Cominciamo per gli ingredienti, li diamo insieme, sa zosola. Allora, che c'è? Guarda Jean-Charles, che c'è prima? 250 grammi di fagiolini. Di fagiolini, l'avevamo qui i fagiolini? Eccoli qui, dei fagiolini, sono qui, pronti. E poi dopo che c'è? Paul-Antoine. 250 grammi di pomade. Ah, l'avevamo di noi qui, in dove sono le pomade? No. Ah, eccole qui, le nostre belle pomade, guardate così belle e guardate così rosse, magnifiche pomade. E poi chi ci vuole dorna, Yousri? 500 grammi di piccolo pomme. Ecco, ci sono i pomi qui? In dove sono? Eccoli qui, i piccoli pomi, guardate, belli pomi. Dunque, i pomi l'avevamo, poi chi ci vuole dorna? Una cipolla. Allora, l'avevamo una cipolla qui. In dove è sta cipolla? Guardate, cercatemi una cipolla. Pigliala, Paul-Antoine, in dove è? Ah, bravo. E qua la nostra bella cipolla. E poi, chi Un ci vuole? spricciudaio. Un spricciuaio. Allora, in dove è su spricciuaio qui? Ah, eccolo qui, ecco qui, un nostro spricciuaio. Allora, mentre voi lavate i fagiolini, guardate, io mi dai appena i cipolla, perché chi dopo mi toccherà fare la frigge, un mo spricciuaio, eh? So io che mi metto a piedi. Qua cipolla. Vi faccio ridere. Oh, piange che vi faccio ridere. Non manco male. Dopo una volta che avremo nettato tutti i nostri fagiolini e che la cipolla sarà tagliata, abbiamo un piccolo segreto a Dibi per spellare e pomade senza adoperare un coltello, eh? Ma shh, per un momento piccolo. Mostratemi appena. Ma i sentiti? Sentite quelli che fanno con me? State zitta di andare a fare spia. Fammi vedere due spicchietti. Vabbè. E qui chi di? Una carta di cose. Ah, benissimo, una carta ci può sempre io. Fammi un po'. Sai ciò che tu puoi fare, posto che non parliamo di un tempo? Fa un po' a meteo.
Buonasera. Il tempo goffesimo questo weekend. Una mattinata nuvolosa assai, che lascerà a piazza a un temporale con acqua di forte dopo mezz'ora. Brava, brava. Allora, a ricominciare. Buonasera, un tempo goffo sto weekend. Vai pure. Buonasera. Il tempo goffo questo weekend. Con acqua a mattina Acqua di mattina e un temporale o dopo mezz'ora. e un temporale dopo mezz'ora. Brava, brava. E tu, allora? Spiegaci appena, giustamente, tu puoi va un meteorologo. Allora, per capire sto cattivo tempo, cioè la sape che due masse si scontrano, si azzuffano e pappada. Allora, per capire questo cattivo tempo, ci voglio sapere che due massi d'aria si scontrano, si azzuffano e papala. Bravo, bravo. E poi? La. Non possiamo più di sto tempo. Tutta st'acqua, anche i salini sono dall'acqua. Bravo, e tu, Caieto? Non sappiamo più chi mette, posti come goffi, non le posso fare. Bon, oggi abbiamo un nostro meteorologo un po' gudonto. Abbiamo la nostra scenetta di vita quotidiana, dunque due persone che si lagnano di un tempo, e abbiamo la nostra presentatrice che forse la va un po' di più in depressione perché non può più annunziare cattive notizie. Bon, quando la giunge Francine, gli mostriamo ciò che abbiamo approntato. Vabbè? Yeah. Tutto è fatto? Tutto pulito. Allora, piegaccio qui, così abbiamo un più spazio. Ora, aiuta a palesare un mo' segreto. Metti di gusti accanto. Vi parlava dunque di un segreto per non avere a spellare e pomade senza toccare un coltello. Ecco, dunque l'acqua è bollente. Aiuta a ghiacciare lì. Uso Gabbo, guardate va. Siete pronti? Vi palese un mo' segreto. Ed hai visto? Lascio a bomada qualche secondo nell'acqua bollente. Guardate come lavage. Ah, cacciatemi di l'acqua! Mica mi pare bomada. Ne porta che? Ah, io che devo se più, c'ho un traccio di uole. Ah, sentite? Allora, ne posso mettere da un'altra. Ne metto un'altra. Se voi mettete le mani in entro, vi rugiate, non le toccate mica. D'accordo. Aiuta a balisare la mamma tutti i segreti. Hai da balisare a mamma un mo' segreto? Yeah. Ma sentite qui. Che te manco male. Bon, sono d'accordo, perché chi è veramente pratico l'affare. Allora, guardate, se di. I ghiaccio così qua, mo guttiare, e subito i giù dell'acqua bollente, che li fredda, scusate, che li pianta la sua cucitura. Guardate qua. Spello. E a belle venezuela. E tu hai da balisarmi a mamma? Yeah. Hai ragione. Ups. Ecco, aiuta a mettere a cogliere i mobili, quando devo spellare e pomade, e poi chi mi tocca a fare, Luigi? Ci vuole fare cose e fa Giulini. Perché? Il non possiamo mangiare crudi. Eh beh, la sicuro, li possiamo mangiare crudi. E chi ce la fa? E poi aggiungiamo i motori per fare l'intragogi. Ah, per non fare le dragoggi hai anche una minuteria, allora mettila in ballo. Allez, a voi, piate una pomada e li cacciate a bere, d'accordo? Allez, mettete il burro qui a fallo. Oh, sentite, mi sentite cantare qua là? Canta una canzone a fontana, venite. State a sette. Siete proprio bravi, eh? Allora, io vi propongo una cosa, e ma lavorare non sta un ritmo. Un ribiglio è più ritmato, dunque io conto i tempi e voi cantate. Tom, cominciamo un te. 3, 4. Cinele, ciriole saranno ben piene e a garguletta sudati piace. A te, Olivia. 3, 4. Cinele, ciriole saranno ben piene e a garguletta sudati piace. Brava. A te, Olivia. 3, 4. Cinere, ciriole saranno ben piene e a garguletta sudati piace. Ancora. 3, 4. Cinele, ciriole saranno ben piene e a garguletta
piagge. Tinelle Ciriole saranno ben piene e a garguletta su di piagge. Braio zideli. Allora wa ema scopre a terza strova. Fudi vudi Udia diletta umidra studi parfuma. E qui mi sono messi a coge. Ah, mi tocca mettere i fagiolini per fare i goge di noi. Ah, non sapere, per voi di noi. E come tu i fagiolini a coge, Luigi ha messo a menuderia, non ci abbiamo sbagliato, siamo barrati. Mi ferma a tagliare una penna di gibola e uno spritto d'aglio, ma in un frattempo vi propongo di andare droit a nostra gara giornalista Lucia, che oggi si trova dai parti di Bonteno e ci rammenta un passo importantissimo della storia Corsica. A te, cara Lucia. Saluto Francine, oggi siamo in Ponteno. Pasquale Paoli, un conto de vo, Luigi Guindegi, Maggio 69, Golu. Di sicuro, voglio parlare di battaglia di Ponteno. Quando di Maggio 68, a Repubblica di Genoa da Francia a sovranità non ta Corsica, i corsi decidono di rivoltarsi. Un anno dopo, di maggio 69, le truppe francesi e i patrioti corsi si trovano di fronte qui in Ponteno. Paoli de G e di Lampa 2500 uomini per sfrancare il ponte e attaccare i francesi. Ma il conto de voi che il capo di quelli che non chiamiamo i binzudi per via di capelli, ci lavaggia a fare bene presto i rinforzi. A principio l'affare si presentava per i corsi, ma quando le truppe francesi si impegnano in da battaglia, i corsi aggorano rotta e i patrioti sono obbligati di rinculare. A presto, Francine! Grazie cara Lucia per averci rammontato su basso della storia e dunque aiutato uno sprittuaio e a mogibola e ora non ci verrà più che fare un nostro elubiato e paspar a nostra zosola che ne hai di Bien o no? Ah, io già va, Ecco, qui ci abbiamo messo dunque i nostri fagiolini, ci mettiamo carchi, chi so che è? Pomade. I bombi! Guardate, dunque i tagliamo a penuccia, mettiamo sopra, ci fermiamo a mettere le nostre pomade. Ecco qui. Ah, sento che ti piace le pomade, sono buone le pomade. Allora, ci mettiamo appena olio così, perché chi ci vuole a condiscelo, cioè se sta tutto. Aiuta a metterli l'aceto, appena così, e poi dopo a mettere uso sprittuaio e di gibolla. Vi piace a voi di tu? E poi soprattutto quando la già va, bene? Ecco, ci siamo. Bravi mo cucinare gari. Ora è tempo di paspare. Piede tutti una cucina. Siete pronti a paspare vostra zosola? Allora, io tanto mi faccio un moscusale che mi tocca andare a trovare la nostra amica la telo ideatro. Paspate bene, mangiate tutto, ma raccomando, e ci troviamo dopo per un nostro ritratto. A bene, Giusideni. A bene. Allora, a chi ne siamo questa qua? Allora, abbiamo pensato a scenette staccate, scenette che figurano un po' con cattivo tempo. Dunque, abbiamo una scenetta di vita quotidiana, due persone che si lagnano di cattivo tempo, un nostro meteorologo ma a avere un po' d'onto e anche una presentatrice di Amedeo, ma la ma va in depressione perché non ne può più di annunziare cattive notizie. Allora, te, vai burro. Buonasera. Domani avremo Acquamadina. Domani avremo Acquamadina. Domani avremo Acquamadina. A cos'era? In Tismonte ad Apio. In Cismonte ad Abione. In Piemonte pioverà. In Piade sarà troll. Questa sia depressione, no? Allora, ora arriviamo qui più perché abbiamo un nostro meteorologo. Allora, vai burro.
un mare lì. Un mare liquido e poi ci fa puretti. Un puntainioli e ma si scontrano, si azzuffano e pappada! Bravissimi, a tutti quelli che scombattono con questi gauè, questi baracchi. Bon, allora, abbiamo una scenetta che non conosciamo tutti, sai, quelli che si lagnano sempre di un tempo. Allì. Oh, mi viene l'angoscia. Mi viene l'angoscia. Mi viene l'angoscia. Che tempo scemo. Che tempo c'è? Allì, tocca a te, oh. Oh, mi viene l'angoscia, che in tempo scemo. Bon, allora, ribiamo tutto. Allora, Che ne pensi? ribiamo. Sono forti, no? Ma tu l'avrebbe che li siano ancora appena più in depressione, perché chi di campa sotto l'acqua mi mette veramente in depressione, È vero, allora, è vero. fatemi sentire tutto qui. Allora, ricominciamo con te, no? Allì, Sì. vai pure. Buonasera. Domani avremo acqua mattina, acqua sera. In Tismont ad più. In Pumont piovra. In piazza sarà troppo asciutto. Che cattiva Un meteorologo, subito. Un Allì, mare vai pure. liquido e poi si fa puretti. Un puntainioli e ma si scontrano e si azzuffano e pappada! Vabbè, questo meteorologo è di Enzerga. È tonto davvero, eh? Oh là là, pioverò, non ne possiamo più. I bari. Mi, ora sorte un sole. Ah, fa di pro. Che bella Ma fa di un caldo che si muore d'un corpo. Che in tempo scemo. Non sappiamo più chi mette. È vero, non sappiamo più cosa metterci, questo tempo scemo. Oggi siete stati proprio bravi, ma a me mi tocca scappare e andare a cantare appena che fanno. Ma ci ridurremo dopo per un nostro ritrato, né? A dopo! Sono qui. Ah, c'est cuit. Allora, Bagionteso canta. Ed è cantato uno per uomo, eh? Yeah. E ha aggiunto tutte le vostre voci magnifiche. Ma come può cantare, eh? Grazie. Sono forti. E sono qua bezzi, eh? Yeah. Allora, Odide, mostriamo a Francine un draio che ne muovato. Yeah. Ribiamo a seconda strova. A voi. Fresca, fresca, tu dissegi, mi doni e si deli. Un frustero a città, tu chiesa no curebino. 3, 4. Cinele, ciriole saranno in piene e a garguletta su da di piace. bravi! Sono forti vorti, Ah, eh? chi piace. Posso cantare una canzone per piacere? Canta burro. Mi posso Rizza. Ah, Rizza di. Allez, canta. Bigan. O generale. Au generale. Quella di Allez, oggi evento. quella di oggi evento. Yeah. Allez. Chi arba vu, chi arba era una nazione, una guerra. Brava. Oh, mi dà veramente l'emozione sta di Lucia, brava, come tu canti bene. Grazie. Posso cantare anche io? Ah, ma sono tutti canterini qui. Allora, a te, Canta burro, allez. ancora tu tarizzi? Non tu stai a pusa, vabbè. Allez, canta. Amore Gampa. Andiamo. Quella di Mofrini. Yeah. Iman. Immenso di mi uene un sorriso di te, dannando a quella scena ti piace scena a me. Sono forti vorti, eh? Ah, capisco, eh. Che mi porto in casa con me, eh. Ma ne mi ferma lascio mica uno. qui, eh. Ma già avevo un concerto tutti i giorni. Ne ferma Ne uno. ferma una. Ci vuoi Sto cantare una assente. strofa a Mangiuccia? Yeah. Allez. Vula libellula sbaglia vrunda farfalla. Si ritrovano l'amiche e s'adonano l'amore. Insieme. 3, 4. Cinele ciriole saranno in piene e a garguletta sulla di piace. Sola, Sola liberata si ramenta l'estatina. Raruelo paesano con pazienza aspetteranno. Cinele ciriole saranno in piene e a garguletta sulla ripiace.
viaggetti nelle giriole saranno ben piene e a Garguletta sulla di viaggetti. Bravi! Bravissimi, che piacere di sentirsi di cantare così. Non farebbe che qui è tutta giornata, è tutta movita, ma così di. A Briguccia da quasi 2 ore borte. Ringraziamo a maestra Natalie Lanfranchi che mi ha approntato così bene. Ma prima, chi ne dice se non andiamo a fare un ritratto? Andiamo! Con tutti gli amici che ci aspettano, venite? Allora corriamo, andiamo a ritrattarci. Buonasera, siamo pronti per il nostro ritratto? Yeah! E la maestra? Yeah. Allora andiamo, belli sorrisi.